a un morbido movimento si scioglie l'attrezza sinuosa ai tuoi lunghi capelli a concerti di verdi sentieri mi guidi e alle silenziose foglie il rituale della tua natura ascolto l'iridescenza dell'aurora distilla la fresca saliva notturna trabocca l'anfora degli aromi mi raggiunge l'alito unico del fiore a un cenno di vento grazie Grazie a tutti.